Ciao ragazzi, Glitter Globe, dobbiamo aprirne tante in questi giorni perché appunto ci servono per il romics quindi non so questo video quando andrà online ma dobbiamo aprirle tantissime per portarle in fiera e chissà, mi piacerebbe farvele vedere tutte, anche se non le terremo tutte perché ne sceglieremo soltanto alcune Pronta? Sì Vai, partiamo subito, subito, subito Con le prime cetierine Quando? Sicuramente la mia si stacca era l'uncitudine Tac No Non si è staccata Paranormale questa cosa che... Oh, bagnetto e focherello Focherello e tazzina E tazzina di tè Quindi praticamente bagno bollente e tè bollente Comunque c'è scritto nel mio relaxing in the hot tub Tube tub Sipping cocoa by the fire Va bene Andiamo avanti Incise Allora c'è un lollo anche in questa serie Sarebbe carino trovarlo Finora niente, non l'abbiamo trovato Abbiamo trovato delle lolle molto carine Ma ancora niente lollo Oddio, guarda i miei glitter Che belli Sono bellissimi Per latini Gli sono celesti? No vabbè, due sono bellissimi Ok, vi ricordiamo che se volete vedere com'è riempita Andate a vedere il nostro primo video delle glitter globe Per vedere appunto l'effetto con l'acqua Queste non le andiamo a riempire tutti quanti Perché non sappiamo se ritiriamo oppure no Vado Io sto già spizzettando Oddio che buon odore Eh, queste pastine hanno un odore molto buono Allora, sento Ma me l'ho là Fammi aprire la cartina un attimo Che io devo capire la mia Ma me l'ho là, ho dei capelli molto strani Un attimo che io devo capire la mia Tastandola Io mi sa che ho già capito No, forse non ho capito la mia Allora, vediamo un po' Mmm Non è il maschio la mia Ce lo so perché non ha la testa quadrata Non ha la testa spiaccicata Ah, vabbè Vado, eh Apriamo questa Che sarà? Questo sembra Cos'è? Sembra un anello Ah, c'è sempre stra Io cosa ho qua? Ma che roba è? Ah, vero, io ho il coso Io ho trovato un marzupio tutto argentato Mmm Mi vado a sbirciare la cartina Ma non vi dico niente Ho capito chi è Bella La mia è stupenda Tu che hai trovato, Pucci Pucci? Ah, ho già capito Dai, pensa alle due Che hai trovato? Uh Ma questa l'abbiamo trovata 50 volte Sbaglio Ma com'è? Ok, bene Lara ha trovato la solita Vi racconto una storiella Oh, che bello il biberon mio Guarda quanto è carino Sembra un po' Forse ho capito Sembra un po' Bunny Quella Air Golds Quella rosa Forse ho capito Chi è dal biberon Ah, sì? Allora Io l'ho capito dal mazzupio Io apro il vestito Dai Ok Ok Già capito Vabbè Già dalle scatte Ma guarda Ecco Apri la bambola Lascia gli altri Sì, è lei È quella che pensavo Scusami Lei lasciala chiusa Ok E vai a prendere quella già aperta Così Intanto continuo Soltanto io Ok, sono i vestiti Le altre due sorprese Ve le lascio spacchettare a voi Esatto Uh Questa è bella Questa è proprio carina Guarda che vestito carino che ha 3, 2, 1 Chi ha trovato? Shada Lara ha trovato Leotard Come si chiama? Eh No, si chiama Snow Leopard Perché Leotard Sono impazzita Eccola qui La cinquecentesima Snow Leopard Che troviamo? Tesoro Ma perché esci sempre? E che ne so E sono comune Ho capito che sei comune Ma troppo comune Tesoro mio Ah Aspettate Guardate Faccio una magia Adesso la vesto Qua ci sono tutti questi dei Gli butto addosso E 3, 2, 1 Non è vero La sta vestendo No, no, no La sta vestendo No Le ha staccato la testa Ecco cosa fa questa bambina Questa si fa fare l'ol Il doppione Nel frattempo Avrò io Dai Così almeno vedono la mia E dirò No Questa volta La barbara È stata Fortunella La magia La mia è una squiqueria Guardate quanto è carina No vabbè La tua è bellissima Questa è troppo Ecco Se dovessimo scegliere Poche da tenere Questa secondo me È assolutamente Una di quelle che sceglierei Perché Comunque Se ci hai fatto caso Che cosa Che cosa Che ci fa Stesso club Ah è vero Sono tutte e due Del chill out club Solo che questa è bellissima Più bella E questa invece esce 500 volte No questa è deliziosa Un trucco stupendo Solo che lei È più bella Esatto Cambi colore tesoro Sì Ti metto in frigo È viva È pure contenta Ok lei è in castigo Nella pallina Chiusa Dentro la pallina Perché è doppia Poverina Mentre siamo pronti A vedere la congelata 3 2 1 È bellissima È troppo carina Era bella prima È bella adesso Pronta Aspetta girala Devo fare una cosa No Lì non si cancella No Però come vedete Le stelline da rosa Diventano argentate Quindi tutta la parte Fucsia è quella Vorresti dire il contrario Ho detto Le stelline da rosa Diventano argentate No perché non c'erano prima Erano argentate Non c'erano proprio Era tutto argentato Hai detto Le stelline da rosa Sono diventate rosa Che cosa stiamo dicendo Che cosa stiamo dicendo Comunque le stelline Erano bianche Eccole qui Argentate chiare E invece Sono diventate rosa Con il freddo È proprio carina Adesso ti vestiamo I capelli sono stupendi Non mi va di metterci Dentro l'acqua Perché Ve l'ho detto Abbiamo provato la prima volta Sì è bello Però quando tirate fuori L'acqua dalla testa Escono i glitter Quindi questa cosa Sì è bella Però Tanto mi piace Il fatto che Sentite Che suonino Mi piace più così Non lo so Mi fa strano La lascio così Sei d'accordo? Ok Tornata al suo colore naturale Quindi il fucsia Se ne è andato Voglio toglierle il ciuccino La bolla La big bubble Perché vorrei vedere Com'è la sua faccina Ma come gliel'hanno inserito Scusatemi Non ce la faccio? Può essere? Non ce la faccio? Ragazzi non ci riesco Vabbè Staccati Porca miseria Non si stacca Non riesco a togliere Faccio aiutare Dai media Emi Mi fai una cosa Da uomo forte? Puoi togliere Puoi togliere la pallina La lol Evviva Vedete gli uomini Vedete Come panchino Quando deve montare i mobili Dell'Ikea Con la sua Viulenza Emiliano è riusciva A levarmi questa Ma non si toglieva Solo che potevo vedere La sua faccina Così anche al naturale Senza questa chewing gum Col palloncino È bellissima È carina Chissà come potrebbero mai essere Queste bamboline Con i capelli colorati Io avrei questa curiosità Però vabbè Non lo so Forse Un makeover Non lo so La vestiamo? Che dite? Assolutamente sì Sebbene questa sia vestita Già di tutto punto Perché ha proprio una tutina Veramente carina carina Ma perché ha la tutina? Perché è una pattinatrice Vediamo la sua checklist Che è questa qui Lei si chiama Figure 8 Guardate quanto è bellina Ha il Tra l'altro ha il marsupio Messo a tracolla E quindi è È una pattinatrice Possiamo metterle Semplicemente I pattini In questo modo E lasciarla così Ma che carini Questi pattini Sono glitteratissimi E super argentati È un incanto È proprio carina O se no Possiamo metterle anche Gonnellina Ecco brava Barbara Che le metti le scarpe Prima di mettere la gonna Niente Oggi proprio Ok questa è la sua gonnellina Sta benissimo Anche così Quindi diciamo che È multi outfit Nel senso che Potete Ma visto che va sul ghiaccio Ha questo bel piumino Imbottito Perché fa freddo Sul ghiaccio Non so voi Io vedo sempre Quelle che fanno pattinaggio Che stanno con i body Con le cose leggerissime Eccetera Io quando vado a pattinare Sul ghiaccio Mi vesto Come se dovessi andare Al polo nord E pattinare sul pack Proprio Comunque non so Chi di voi pattina sul ghiaccio Io adoro follemente Non ho mai Fatto pattinaggio Perché E niente Qui non ci sono piste È tutto molto triste Non ci sono piste Di pattinaggio Vicine a dove sto io Dove abitavo da bambina Quindi Mi limitavo ad andare Ogni tanto Sulla pista del ghiaccio Anzi Io ho imparato A pattinare In Trentino A Peio Durante la settimana bianca C'era una specie di pista Di pattinaggio estivo Che d'inverno Ci buttavano l'acqua Si faceva il ghiaccio Naturale Ed era bellissima Mi ricordo che ci stavo Tutto il pomeriggio La mattina sciavo Il pomeriggio Pattinavo Ore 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 Invece qui ogni tanto Capita qualche cosina Qualche pista Al chiuso E si va È carina Io la trovo Un incanto Per ora Questa è la mia preferita Di questa serie Di quelle aperte È sicuramente Quella più carina Non riesco a rimettergliela Non gliela rimetterò mai più Perché ci vuole Veramente Non so La forza bruta È graziosissima Dalla checklist Onestamente Sì Era carina Ma non spiccava Così tanto Non me l'aspettavo così bella Devo dire Queste là sono più carine Dal vivo Che Nella checklist Perché lei È una delizia Lei che Nella checklist Non mi fa impazzire Dal vivo È bellissima E non vedo l'ora Di trovare Lei Vorrei tanto trovare Queste quattro Giusto per vederle Lui E insomma Sono curiosa Questa serie È È particolare Ogni volta che esce Una serie nuova Noi ormai siamo Tipo Basta Abbiamo questa reazione Almeno io ho questa reazione Non ce la faccio più Poi vedo dal vivo E E sono belle C'è niente da fare Questa Questa qui ha veramente Personalità Ha un visino Che è un incanto Ok basta Altrimenti la tengo Chissà La teniamo Votate Io non vedo l'ora Di aprirle tutte Così poi potrò Finalmente decidere Perché di questa serie Ormai siamo arrivati A scegliere Non è possibile Anche perché ragazzi Vi do un micro spoiler Ma è uscita Un'altra Big Girl Surprise O Big Surprise Con un'altra famiglia Con dentro anche Un Oh My God Aiuto E tra l'altro È veramente bella Ha i capelli viola È stupenda Quindi non se ne esce Qui è tutto Ogni due secondi Fanno roba nuova E non è possibile Tenerle tutte Non c'è più lo spazio Non è proprio praticabile Quindi cominceremo a operare Delle scelte Per forza di cose Intanto Oh mi è caduto il biberon Eh sì ho notato Intanto Grazie per aver visto questo video Devo aprire ancora Lol Glitter Globe Quindi continuate a seguirci Se vi piace vedere come sono E se vi piace Commentate con quello che preferite Di qua Di là Sì sono belle No non mi piacciono Sì che carine Le vorrei Non le vorrei Non le sceglierò Sono brutte Scrivete quello che pensate Intanto Qui ci sono i bollini dei canali Qui c'è qualcosa di carino Da vedere dopo E io vi aspetto ancora qui E non so se questo video Va primo dopo il Romics Comunque sia Ricordatevi i nostri eventi 3 4 5 6 Ottobre Romics E poi ci sono altre cose Quindi Non vi posso dare troppi annunci Tutti insieme Dovete seguirmi E vedere le storie Soprattutto seguitemi su Instagram Perché vi racconto Tutte le cose nelle stories È molto importante Specialmente se volete Venirmi a vedere In qualche evento Ragazzi Baci Qui ci sono i bollini Ciao